Poi arrivano tutti i suoni Ciao E' qua E' lì Uno c'è noi ce l'abbiamo e loro non ce l'hanno Ce l'hanno lato Allora vieni tutti qua Arriva arriva Veloce Cosa? Si lascia la fa Allo 54 Oh Oh E' un po' di promozione oggi Sporghieri Iniziamo Allora si arriva su questo passo E' un po' di Nooo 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 Oh E' un po' di Siamo E' un po' di Allora Palli stupidi, ve l'ho detto prima Non facciamo palli inutili Sono pericolosi i palli da lui La pallo Allora, attento Oh, chi c'è? Spattiti un po' a destra Vitto Vai bravo Ragazzi, non li voglio vedere sulla tre quarti Braccia larghe Non i piedi a giotto Saliamo, saliamo, sali, sali Mauri Sali, sali, sali qua Così Dai noi subito, deciso Teo, deciso Siamo già morti Siamo già morti Chi lo prende questo? Oh, addosso, subito Devi stare di qua In questo lato qui, non devi andare oltre Veloce, veloce, veloce Sì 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 Buona, dai Anche verde, su Cosini Devi attaccare qua, devi attaccare Sì No, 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 no Sì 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 Saliamo, saliamo tutti Saliamo Luca, sali Sì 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 Vieni la porta! Sì, giochiamola! Anna, con calma, guardalo anche di qua, guarda che arriva! Sì Tommy va bene, va bene Tommy, perfetto, dai guardalo qui c'è, benissimo, vai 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 che fregna, vai, dai, dai, vai in forno, per un po' in forno, per un po', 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 per un po' in forno Vai, bro! Non ti fermare, vai in mezzo, ti vedete non... Non è nè, è sbagliato la parte del piede, ti sai le schienze dove le arrendate, ho l'interno della propria Vai che fregna, venga, fatti in spalle, non ti fermare, non ti fermare che vuole! Vieni! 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 Senta! Sì, bravo! Dai vicino! Vieni! Vieni! Va bene, calma, calma! Vieni, vieni, sei solo, sei solo! Dammi! Dammi! Va bene, andiamo ad aiutarlo adesso, dai Lalo, girati, girati sulla porta! Vai calma! Vai calma! Vieni! Vieni! Va bene, Carlo, bravo! Va bene! Tu ti prendi la porta! Va bene! Devi andare sempre verso il centro, no? Vieni! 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 Dai a te carro adesso! Dai Tomas! No, Davide, no tu! Davide, no tu! Va! Davide! Controllala, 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 bene, vai Toni, vai Toni, vai, bravo, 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 siamo lì, siamo lì, siamo lì, Lello, sei lì, non deve uscire dall'altra, l'ha fatto anche di la uguale, l'ha fatto uguale di la prima, bene, ah Luca giocala ma lei punta, puntalo, puntalo guarda, guarda la palla guarda, guarda, guarda guarda, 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 guarda guarda, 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 guarda guarda, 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 guard Angolo dai, va bene Bello devi entrare sugli angoli, dai Dai Lallo Dai Lallo Va bene, va bene, va bene No, no, troppo indietro, troppo indietro Vai Tommy Bravo Andrea Aspetta Teo, stai qua, torno indietro Bravo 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 Francis Siamo lì, giurati Siamo lì Ah, ma gamba, gioca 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 E' subito Cosa è, oh Pio gioca, oh Vieni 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 Bravo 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 Grazie Buona Luca, bravo Buona Luca, bravo Buona Luca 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 Attaccarlo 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 Non fatelo girare Buona Luca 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 Oh, Milo, va a fare l'attaccante, va a fare l'esterno Vito la porta, la porta, la porta Ah, come? Attacca Ponello Dai, dai, dai... Ma era no dai subito prenderli subito prenderli prova dai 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 subito veloci subito veloci bello i no il Grazie. Dai dentro! Provaci, provaci. Lascia, ho visto, lascia. Leo, chiamagliela, sei dritto. Chiamagliela, chiamagliela. Leo, Leo. Non puoi dire, lascia. Dai, andiamo a aiutarlo, siamo fermi! Leo, guarda la palla, non ti guarda alle gambe. Dai! Via, Leo, subito è deciso! Bravo, Leo! Buono, sali veloci, sali veloci! No, non perderla lì! No, no! Tolgevi! No, no, dai! Uno! Ma come è che fai faccio a barro, eh? Ma come va da fare? Ma come fa? ok... Guarda! Uno! Viste! No, ti raccari! Vai, vai, vai dietro là! Vai dietro alla sinistra! Pronto, poteri! Coprio la sua posizione a sinistra per i contrafieli! Vai, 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 vai. Utilizzare la sinistra, tra! una bella Carlo una bella Carlo io ci volevo un macchino siamo girati vai bene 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 e ora e ora io mi fanno vi vado vado bella grazie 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 grazie